Gentili amici Granata, siamo qui a Pesaro, in una villa meravigliosa, a intervistare una leggenda vivente, un uomo che l'abbiamo amato, l'abbiamo cantato, l'abbiamo sventolato e continuiamo ad amarlo come l'unica essenza granata, l'unico profumo puro in un toro talvolta opaco, Paolo Pulici. Chi è Paolo Pulici per Paolo Pulici? È una domanda facile e difficile nello stesso tempo. Per me è facilissimo. Paolo Pulici è quello che è così da 56 anni ormai. Forse per i tifosi Paolo Pulici è solamente, tra virgolette, quello che hanno visto sul campo al comunale con quella maglia granata, che ha dato a Pulici tantissime soddisfazioni e spero di averne date tante anche a loro. Fa di più è difficile da dire, perché entrare nei particolari è sempre difficilissimo, perché ogni momento c'è qualcosa di nuovo, ogni attimo c'è qualcosa di particolare. Qualcheduno parecchi anni fa ha detto che la vita va vissuta al momento. Noi viviamola al momento e cerchiamo di godercela il più possibile. Ecco, un vocabolo, una parola che molto spesso la gente ha paura di dire, e Pulici l'ha usata spesso, specialmente quando ha smesso di giocare a pallone, è la parola no. Ha rinunciato a molto, ha cercato di non essere sempre presente e non essere sempre attivo. Quanto è difficile, quanto costa dire no? Assolutamente niente. Dire no è essere coerenti con se stessi. Se Pulici quando giocava non amava troppo parlare coi giornali o andare in televisione, non vedo perché una volta smesso bisogna cavalcare quest'altro cavallo. Pulici continua ad essere Pulici, lo è stato fin quando indossava la maglia granata dell'Udinese, della Fiorentina poi, e continua ad essere lo stesso anche adesso. Ritengo che è inutile dire certe cose o cercare di modificare la propria vita. È una continuità e penso che la coerenza sia la cosa più importante. Ecco, adesso facciamo un passo indietro. I tuoi ricordi in Granata, dai tuoi esordi Giagnoni fino alla luminosità dello scudetto, per poi addirittura una cessione senza rimanere una bandiera. Diciamo che quando sono arrivato al Toro era tutto da scoprire. Scherzando io dicevo agli amici del paese che ero andato a giocare con le figurine Panini, ed era una cosa reale, vera, perché fino a un mese prima avevi la raccolta delle figurine Panini, poi un mese dopo eri lì sul campo con loro, quindi era una cosa, diciamo tra virgolette, quasi da sogno, se vogliamo dirla proprio con parole povere. E da lì è nato un pochettino tutta la storia di Pulici, dal Pulici ragazzo che è esuberante, voglioso, al Pulici che i primi anni faceva fatica a trovare il gol non per incapacità, perché se un'anima di uccello mi sente dire che non ero capace si ribalta nella tomba, ma per aver perso un po' della mia tranquillità, della mia serenità che avevo. E grazie a lui, quando tutti dicono che Giagnoni mi ha messo al muro a scuola, una roba, niente. Si è trattato solo che Giagnoni ha parlato con Uscello e Uscello gli ha detto: il ragazzo non è tranquillo, bisogna ridargli la tranquillità, me lo dai per un mesetto e vedrai che te lo ridò nuovo. E così è stato. Ho ritrovato la mia tranquillità per la gioia personale della squadra in primis e poi di conseguenza anche per i tifosi, e siamo arrivati ad ottenere quello scudetto che da 27 anni sognavamo e sognavano tutti di riconquistare. Ce l'abbiamo fatta, l'abbiamo, diciamo così, ottenuto in maniera veramente eclatante, perché battere al fotofinish la Juve c'è un valore doppio, perché fosse stata un'altra squadra probabilmente dava meno risonanza. Ecco, visto che parliamo di Juve, tu che sei comunque un uomo integerrimo e puro, come hai vissuto Calciopoli? Calciopoli è una cosa che non è nel calcio, è una cosa che è extracalcio, perché al giorno d'oggi, se vogliamo essere seri, non è più il gioco del calcio, è l'industria calcio, quindi questo è un altro discorso.
Noi parliamo di gioco calcio, ecco, il calcio. 1976, settimo scudetto Granata. Il calcio vero, il calcio quello dei giocatori che erano in campo perché amavano la maglietta, che la adoravano, litigavano con i tifosi ma nello stesso tempo si adoravano. Quindi è una cosa come marito e moglie, che c'è il bisticcio però è sempre a fin di bene, mai a fin di male, quindi quello è il calcio vero. Poi dopo personalmente mi sono tolto perché non lo ritenevo più il mio calcio e quindi le cose si sono, diciamo tra virgolette, appianate, e risolto il problema di Calciopoli, almeno personalmente, è rimasto per 60 milioni di italiani purtroppo. Quindi è un pochettino quello che è andato incontro Pulici verso la fine della carriera, dove da essere quasi insostituibile in una squadra è diventato così l'uomo quasi inutile, inservibile, ed è stato liquidato con nemmeno 2 parole di ringraziamento. Ecco, facciamo un passo indietro, prima di arrivare alla fine arriviamo all'apoteosi. 1976, Torino-Cesena, 3 fischi, il Tripudio. Cosa hai vissuto in quel momento? Ma in quel momento è difficile dire cosa si è provato tutti, c'era la soddisfazione totale perché bene o male si era ottenuti e abbiamo avuto il risultato che tutti ci aspettavamo, quello di conquistare lo scudetto, ce l'avevamo fatta, ce l'avevamo prefissato e questo è stato il risultato più bello e più soddisfacente. Tutto il resto sono cose che ognuno le ha vissute alla sua maniera, da noi in campo ai tifosi sugli spalti. È stata una grandissima festa, una soddisfazione enorme che purtroppo non l'abbiamo più riprovata. Tante volte ci chiediamo, ma che se capita un'altra volta cosa proverò, le stesse cose, le stesse emozioni? Assolutamente no, perché sono diverse. È un conto essere in campo e un conto essere fuori. In campo si vive e si gode per la soddisfazione diretta. Noi che abbiamo sudato per tanto tempo, per un anno di seguito, abbiamo ottenuto il top e il massimo che si poteva ottenere. Dagli spalti era lo sperare che questi ragazzi mantenessero questa promessa. Ecco, poi dagli spalti e Pulici c'è sempre stato un patto non scritto ma sempre presente. Cosa sono per te i tifosi Granata? Io l'ho detto tante volte, per me i tifosi Granata erano il 12° uomo in campo, come si usava definire una volta, visto che più di 11 non si giocava. E poi era per me un riferimento, dagli urli, dal tifo che c'erano dagli spalti sapevo in che posizione di campo ero, quindi sembra, qualcuno può pensarla che sto esagerando, però i compagni che l'hanno toccato con mano dicevano: Capperi, hai fatto questo come mai? Ho sentito l'urlo, mi sono reso conto che ero lì. E dicevano: non è vero, vediamo un pochettino, chiudo gli occhi e poi dopo vi dico dove siamo, a che punto del campo siamo, soprattutto all'inizio, prima delle partite, quando si andava a vedere in che stato era il campo e che razza di scarpini usare. Quindi loro si rendevano conto e non chiedevano nemmeno più, si fidavano di quello che Pulici pensava, e Pulici dai tifosi ha avuto questa grande soddisfazione che era un qualche cosa, un sesto senso, un qualche cosa in più che gli altri non avevano. Ecco, prima parlavi di punti di riferimento e noi qui a fianco abbiamo un altro punto di riferimento della tua vita, non soltanto calcistica ma reale. Abbiamo la signora Claudia, la moglie di Pulici. Ecco, signora, cosa vuol dire essere la moglie di Paolo Pulici? È stata un'esperienza e continua ad essere un'esperienza molto bella, anche se Paolo Pulici è mio marito e noi siamo una coppia, cioè nel nostro essere coppia lui non è Paolo Pulici, è mio marito, e quindi per me sono state delle grandi soddisfazioni, possibilità di seguirlo, di conoscere persone, di vivere così, di luce riflessa la sua vita, la sua carriera, ed è stato molto bello, anche perché Paolo Pulici sarà stato un grande calciatore, ma continua ad essere un uomo, è il mio uomo. È un ottimo marito. Sicuramente, questo mese facciamo 35 anni di matrimonio, il che insomma ci meritiamo delle belle medaglie.